No, ti amo, mio caro bambino. E poi comporta perché sto. Io non la voglio come mia sposa. La precipesa così tanto odiosa. Nella postana notte di quattro giorni cornerò per la città. La città adatta farò il giramento e finirò per lì di contento con tanti bambini con cui gioire e finiremo le mie a finire. Così finisce il nome di... ...